Sul web si parla tantissimo di fiamme gemelle, basta una relazione intensa per pensare di essere finiti in quella dinamica. Oggi voglio parlarvi della mia esperienza e di tutto quello che ho realmente imparato su questa relazione fra fiamme gemelle. Non racconterò né farò il solito video che fanno tutti quanti su come riconoscere la fiamma gemella, anzi, è tutto l'opposto di quello che pensate. Benvenuti e bentornati, io sono Cecilia, ho passato tanti anni a trasformare i miei traumi in consapevolezza e oggi voglio raccontarvi una storia di vita interiore affinché possa aiutarvi a trasformare i vostri nodi interiori. Oggi parliamo delle fiamme gemelle, ma non pensate subito male. Non racconterò né farò il solito video che fanno tutti quanti su come riconoscere la fiamma gemella, anzi, è tutto l'opposto di quello che pensate. Tutto è cominciato nel famoso agosto del 2020, quando ho iniziato a vedere i numeri doppi, i segni, i simboli, cuori, piume, eccetera, di cui ho fatto un video, e qui puoi andarlo a vedere, in cui appunto cercavo il significato intrinseco di questi dannati, tra virgolette, numeri doppi. Il web nel 2020 non faceva altro che pullulare di significati legati alle fiamme gemelle, video su video, non so come mai, cioè credo sia dovuto al fatto che c'è stato un forte risveglio delle fiamme gemelle nell'arco che va dal 2018 al 2020. Quindi tutto quello che tu vedevi come numeri doppi, 22-22, 11-11, cuori, piume, eccetera, era totalmente legato alle fiamme gemelle. Difficilmente ho trovato voci fuori dal coro. E poi tutto mi riportava lì, quindi anche per forza, visto che ero appena entrata in questo mondo, seguivo i segnali. I segnali mi portavano sempre e comunque sulle fiamme gemelle. Il problema era che io non capivo bene, perché le persone, ero entrata anche in vari gruppi di fiamme gemelle all'epoca, in cui appunto ci si scambiavano opinioni, punti di vista, eccetera, eccetera. Però c'erano cose che mi tornavano e cose che non mi tornavano. Ma partiamo dall'inizio della mia storia sentimentale. Nel 2018 conosco una persona che era molto più grande di me, 12 anni più grande di me, primo indizio sulle fiamme gemelle, in cui noi praticamente abbiamo iniziato a frequentarci e ci siamo messi insieme il 9 di settembre. Non è proprio un indizio della fiamma gemella, ma il numero 9 significa chiusura di un ciclo. Quindi anche quello un po' l'ho ricollegato con le fiamme gemelle, ma poi vi spiegherò. Con questa persona siamo stati pochissimo tempo, secondo indizio sulle fiamme gemelle, e questa persona appena mi ha lasciato si è messa con un'altra, terzo indizio sulle fiamme gemelle. Però questa persona fondamentalmente, anche se stava con quest'altra, non era mai andata del tutto via dalla mia vita, non mi cercava, non mi mandava messaggi, niente di tutto ciò, però mi spiava, tra virgolette. E già questo era abbastanza strano, e infatti quarto indizio delle fiamme gemelle. E quindi io ho detto, Madonna, tutti quanti hanno queste situazioni, a quanto pare pure io. Le altre cose invece non è che mi tornavano, perché comunque, come ben sapete, immagino, se volete maggiori informazioni c'è sempre l'articolo, però ci sono persone che ovviamente sanno spiegarvelo 10.000 volte meglio di me sulle fiamme gemelle. C'è la dinamica del runner e del chaser, in cui c'è la figura con energia maggiormente maschile che diventa il runner, quindi colui che scappa, e l'altra persona che ha un'energia prettamente femminile insegue l'altro, quindi si crea una sorta di ossessione per l'altra persona. Voglio dirvi che questa dinamica non è prettamente legata a uomo e donna, può succedere anche tra donna e donna, uomo e uomo, tra fratelli, tra un figlio e un genitore, tra amici, cioè la dinamica non è racchiusa solo nel contesto sentimentale, perché poi ho notato questo nel corso degli anni. Io avevo questa ossessione per questa persona, mi veniva proprio sempre di pensarla, sempre di dire oddio, ma tanto la lascerà, tornerà da me, alla fine forse ci amavamo, eccetera, eccetera, eccetera. Tutte quelle pippe mentali che noi costantemente ci facciamo nel bene e nel male che sia.
Passa un anno da quando io ero convinta di aver trovato la mia fiamma gemella, però ho iniziato ad avere dei leggeri dubbi, perché le altre persone avevano delle dinamiche che non erano prettamente uguali alle mie. Mi sono fatta aiutare da questa amica mia che legge i registri akashici per aiutarmi a comprendere questa dinamica delle fiamme gemelle, cui facevo veramente tanta fatica. E infatti ci sono stati 2 passaggi che mi hanno fatto capire o comunque mettere il dubbio sul fatto che lui fosse o meno la mia fiamma gemella, e ve li leggo. La mia domanda era: qual è la missione congiunta tra Cecilia e la sua fiamma gemella? La loro missione riguarda la comunicazione, comunicare agli altri ciò che li rende uniti. E ciò che li rende uniti in questo percorso di fiamme saranno l'esempio attraverso la parola. E già qui il dubbio mi è venuto. Perché? Perché io con la mia fiamma gemella non avevo niente a che fare, mentre solitamente c'è questa dinamica che dicevo prima del runner e del chaser, per cui la fiamma torna o meno. A casa mia non è mai tornata. E poi quest'altro pezzo: ciò che li rende uniti in questo percorso è attraverso la parola. E io dentro di me dico: ma di cosa? Cosa posso raccontare? Cosa posso comunicare di questo percorso che non vivo? Perché, ripeto, gli altri, bene o male, avevano dei contatti, io manco quelli. Quindi dico, secondo me c'è qualcosa che non quadra. E poi c'è l'altro messaggio che lei ha canalizzato dal divino maschile, quindi dalla fiamma, che vi leggo solo un pezzettino. Concentrati sul tuo benessere e sull'amore per te stessa. Questo è ciò che abbiamo pattuito prima di incarnarci, di prenderci cura di noi fino a che non potremmo stare insieme. Anche qui il dubbio mi è venuto, perché se io dovevo lavorare, prendermi cura su di me, la fiamma ti fa da specchio, questo non tornava, non si faceva mai sentire, io come facevo? E quindi è stato difficile, perché mi trovavo in un percorso spirituale, nessuno mi sapeva spiegare la dinamica e quindi facevo fatica, perché poi tutte le persone che mi circondavano, per cui io avevo iniziato a prendere contatti, avevo fatto e ho tantissime amicizie nel mondo di coloro che l'hanno conosciuta la fiamma gemella, comunque l'hanno incontrata, io no. E quindi ogni volta che c'era una persona, un ragazzo che si avvicinava a me, tutti pensavano: ah, è questa la fiamma, è questa, perché non è possibile che tu sei nel percorso spirituale e tu non abbia mai incontrato la fiamma. Vi giuro, ci ho messo veramente anni, ero convintissima, o comunque cercavo di incastrare quella persona come figura di fiamma gemella, perché non c'erano spiegazioni intorno a me, nessuno aveva mai fatto o ricevuto le stesse dinamiche che avevo io. Cioè, iniziare un percorso spirituale, iniziare a vedere i numeri doppi, vedere i segni, i simboli, avere problemi proprio nelle relazioni sentimentali, quelli che solitamente sono di più con la fiamma gemella sono la ferita da tradimento che io ho, la ferita da abbandono, la ferita da rifiuto, che io le ho tutte. Quindi era difficile, perché poi le persone mi ci buttavano proprio dentro per forza, fino a un certo punto in cui mi sono arrabbiata perché ho capito che non l'avevo mai incontrata. Io nel 2026, e non lo so in futuro, non ho mai incontrato la mia fiamma gemella. Sono una mosca bianca, sono una cosa rara, nel senso che io ho iniziato un percorso spirituale inusuale, perché il mondo è costellato da questa dinamica per cui c'è il risveglio della Kundalini, c'è il risveglio di tantissime cose per chi incontra la fiamma gemella, che io non ho avuto. L'ho avuto successivamente, scardinando tantissimi miei schemi, ma non ho mai incontrato la fiamma gemella, e ne sono pure felice, perché è una dinamica, secondo me, ma per quello che ho vissuto io, disfunzionale alle stelle. C'è una forma malsana, ossessiva, persecutoria di questa dinamica. C'è chi vuole per forza conoscerla per paura dell'abbandono, c'è chi c'è completamente dentro e fatica a lavorare su se stessa. Infatti ci sono persone che le aiutano, e se questo volete conoscerle, c'è una persona bravissima che lo fa,
e che lei vi potrà dare tutte le spiegazioni di questo mondo, perché lei veramente è bravissima, ma io non posso darvele, perché io non l'ho mai incontrata. Io l'ho compreso veramente molto tardi, ma non è stato tempo sprecato, perché comunque mi sono sempre impegnata a lavorare su me stessa fino a quando vedevo che tutto quello che veniva applicato per cambiare se stessi nella dinamica delle fiamme gemelle su di me non aveva alcun effetto. Quindi ad un certo punto io mi sono piano piano distaccata da questa dinamica, da queste, come posso dire, queste pratiche che vengono fatte per chi ha incontrato la fiamma gemella, e ho iniziato a creare un mio percorso da sola, senza l'aiuto di nessuno, senza fare corsi, eccetera, eccetera, per cui ho poi trasformato la mia vita ed ho trovato la mia anima gemella, per cui ho cambiato lavoro, come vi dico sempre, perché se continuavo in quella strada sarei rimasta ancora lì, e solo nel momento in cui ho capito che quello non funzionava per me e che quindi era necessario staccarmi e creare il mio percorso, le cose sono cambiate e mi sono sempre resa più conto di non averla mai incontrata. Anzi, in me si era instillata un'ossessione per quella persona senza senso, perché non era la mia fiamma gemella. Per questo vi dico, fate attenzione, perché non è detto che l'abbiate incontrata la fiamma gemella. Non vi ostinate. Ci sono veramente dei segni particolari, diversi da quelli che io vi ho elencato e che io non vi posso dire quali sono, perché non l'ho mai incontrata, vi direi una bugia. Mentre ci sono persone che sanno ovviamente spiegarvi tutto quanto, tutto quello che succede sulle fiamme gemelle, che io non voglio dirvi, anche se mi sono trovata con tante persone, quindi so più o meno come funziona, perché io in primis non l'ho vissuto e non ha senso che io vi dica queste cose. Io vi posso solo dire la mia esperienza, e per coloro che è suonato dentro un campanello per cui gli dice forse non l'hai incontrata, forse sei in un percorso spirituale o percorso di crescita interiore, perché a prescindere devi cambiare te stessa. Quindi se iniziate a vedere i numeri, i simboli, i segni, i cuori, le piume, non vuol dire che avete incontrato la fiamma gemella, significa che è arrivato il momento di cambiare la vostra vita in meglio, cambiare voi stessi in meglio per avere la vita che volete, non che avete incontrato la fiamma gemella. Solitamente si incontrano anime karmiche, tipo il narcisista. Quella è un'anima karmica che comunque funziona anch'essa da specchio, perché tutti gli altri funzionano da specchio per trasformarci e farci comprendere tante dinamiche che noi mettiamo in atto. La fiamma gemella è una dinamica diversa, che, ripeto, non vi so dire. Così come le anime gemelle, come siamo io e il mio compagno, io e lui andiamo molto d'accordo, ci comprendiamo, ci trasformiamo a vicenda, cerchiamo di capirci quando sbagliamo, guardiamo le dinamiche che mettiamo in atto nella relazione. Spero che la mia storia vi possa aiutare a prendere consapevolezza di quello che voi state vivendo in questo momento. Se pensate di aver incontrato una fiamma gemella, oppure di aver iniziato a vedere semplicemente numeri doppi, segni e simboli. Se è così, segui il canale per non perderti tutti i prossimi video. Io ti aspetto qui ogni lunedì.